Personalizzare il cerchio. Clicca sull'app Cerchio, sulla barra di modifica e sull'icona rotellina per aggiungere un'ombra al cerchio. Dall'icona Colore puoi impostare il colore del tuo cerchio. Clicca su OK per confermare. Puoi aggiungere un'opacità al cerchio. Dall'icona Bordo puoi cambiare il colore, lo spessore, e la trasparenza del bordo.